Musica dell'anima, decida un paraguas, rosa la bell'atte. Musica dell'anima, ricamata con parole, traduzione di Roberta Piacente, università sursola bene in casa. Scintilla di vita, luce di conoscenza, che si espande e quieta oltre i confini. Musica immortale, che cammina e vola in terre ed in cielo. La cantano i profughi, i detenuti e tutti i migranti che non hanno tetto. La bisbigliano piangendo. Lacrime che cadono così dentro al cuore, che commuono l'anima degli angeli di Nilka, chiusa nella natura. La fanno barcollare. Musica che interrompe il viaggiatore al vedere la cicogna col suo volo basso. Senza frontiera alcuna che gli sbarri il cammino, innalzandosi leggera sul tetto che gli fa da nero. E lui non può volare. Poesia, musica dell'anima, ricamata con parole.